Eccoci qui alla sezione dedicata agli useful tools, per supportare la vostra creatività. Quindi ho selezionato, degli strumentini che vi possono supportare per realizzare il vostro lavoro, primo fra tutti infatti Canva, penso lo conosciate, ormai Canva è diventato quasi imprescindibile per coloro che si occupano di produzione, visiva o illustrazione, ma anche per coloro che hanno necessità di creare presentazioni o fogli di testo, stilisticamente più accattivanti rispetto a un Word standard. E devo dire che all'inizio ero un po' scettica rispetto a Canva perché abituata a utilizzare Photoshop, Premiere, InDesign e tutto il pacchetto Adobe per la parte di grafica. Insomma lo vedevo un po' come un nemico, un qualcosa che stesse minacciando la mia professionalità. Però una volta, come tutte le cose nuove, familiarizzato con lo strumento, devo dire che è un grandissimo supporto, soprattutto per, la sottotitolatura di alcuni video, per la realizzazione di video verticali per i reel e quindi per, l'uso social. Ne vedremo infatti adesso, una funzionalità specifica che è proprio quello di mettere i sottotitoli nei nostri video e anche di tradurli. Importantissimo anche Adobe Podcast che, si occupa dell'ottimizzazione audio, soprattutto se abbiamo registrato degli audio con dei microfoni che ci riportano un riverbero nella stanza o un rimbombo. Con Adobe Podcast abbiamo la soluzione a tutti i nostri problemi. Anche quando magari ci ritroviamo a registrare dei video con il nostro cellulare in situazioni precarie, Adobe Podcast ci risolve tutti i nostri problemi di audio. Soltanto come tips invece vi do Adobe Dimension, che è un software molto, molto interessante per la creazione di mockup 3D, e quindi potete, diciamo, creare, delle composizioni per presentare magari i vostri gadget in modo veramente accattivante. Diciamo che Adobe Dimension magari si avvicina un po' più a chi ha, dimestichezza con i programmi di grafica, perché comunque ha un ambiente con un ambiente già, vicino al 3D e diciamo un pochettino più, ostico per chi non ha mai masticato appunto programmi di grafica. Però è molto semplice, lo consiglio, sicuramente vi metterò dei tutorial proprio di Adobe per andare ad approfondire lo strumento e poi parleremo della comunicazione non convenzionale. Quindi andiamo a vedere nel dettaglio, come si usa Canva. Sì. Ci troviamo all'interno dell'interfaccia di Canva, io ovviamente sono già loggata perché ho fatto l'accesso con il mio account Gmail. Per chiunque non fosse registrata, la registrazione è semplicissima, nel momento in cui entri su Canva, hai gli accessi rapidi con l'email o Gmail o insomma puoi accedere direttamente dai profili e dagli account già generati dell'account di posta oppure fare la registrazione standard inserendo user e email. E per quanto riguarda Canva, vedremo ovviamente una panoramica di quello che può fare questo fantastico programma. È un validissimo supporto e aiuto per creare come saprete sicuramente, i contenuti per i social, quindi qui ad esempio ci sono le attività che più utilizzo, la possibilità di creare post ad esempio per Instagram già con le misure nuove, quindi 1080 x 1350, adesso la novità della versione 2025 di creare fogli Excel, quindi fogli di calcolo, con diversi modelli molto molto carini esteticamente. Possiamo realizzare documenti Docs A4, utilizzarlo in modalità lavagna online, realizzare delle presentazioni molto valide, anche con strumenti interattivi molto interessanti, e utilizzarlo per creare appunto i contenuti per i nostri social, quindi caroselli, reel e quant'altro.
Possiamo, tra novità del 2025, usarlo come editor fotografico, creare video. Creare video, ad esempio, è una funzionalità fantastica perché non solo possiamo creare video con immagini in stock, e quindi per creare, ad esempio, situazioni emozionali per le nostre pagine, ma possiamo realizzare i video anche con dimensioni desktop, quindi dei video orizzontali, come ad esempio quello che stiamo vedendo con i vari sottotitoli, quindi inserire i sottotitoli e poi grazie all'intelligenza artificiale avere la possibilità di fare le traduzioni degli stessi sottotitoli in più lingue. Abbiamo anche la possibilità di creare dei progetti con diciamo, risoluzione per stampa, quindi con formati già prestabiliti diciamo, dei format più comuni, quindi A4, A5, A3, realizzare anche layout per siti web e creare poi progetti con dimensioni personalizzate, caricare i nostri elementi, quindi anche i nostri progetti. E qui invece troviamo tutto l'elenco dei layout che Canva ci mette a disposizione per creare i nostri prodotti. Ora, se volessimo, ad esempio, andare ad approfondire la parte video all'interno di Canva, ecco qui che andando a cliccare sul formato o sul media che vogliamo produrre, vengono fuori i formati più comuni, quindi reel, storie su Instagram, video per dispositivi mobile, video orizzontali e via discorrendo, ce ne stanno veramente per per tutti i tipi di social e per gli export, anche addirittura i videomessaggi o i vari pin di video per inserirli all'interno della griglia di Pinterest, quindi misure già prestabilite, e quindi questa cosa è una grande risorsa per chi appunto si occupa di creare contenuti, soprattutto per i social appunto. Da qui possiamo vedere i vari modelli che Canva ci suggerisce, quindi sia verticali per i reel che orizzontali. Ovviamente adesso la tematica è Pasqua, quindi metterà tutti i temi adatti al periodo. In merito ad esempio alla possibilità di realizzare un video orizzontale come quelli che stiamo vedendo, andiamo subito a vedere come si fa. Qui abbiamo la timeline, quindi possiamo inserire il nostro elemento, ad esempio io ce ne ho vari caricati sulla mia tab di ricerca, sulla tab dei caricamenti, scusate, posso scegliere tra i vari immagini che ho caricato io stessa e video. Qui vedete ci sono tutti i video realizzati per creare il corso che state vedendo, e quindi per vedere come si fa io ho prima registrato il videuzzo io utilizzo QuickTime perché sono su piattaforma Mac. Una volta registrato il video l'ho caricato su Canva, quindi cliccando su caricamenti e caricando l'elemento, e ce lo andiamo a caricare e a trascinare nella nostra timeline. In questo modulo Mm. capiremo Ecco insieme qui, cosa questa si sono io che intende per parlo, infatti è un po' questa cosa un po' distopica, vabbè, In però questo modulo continuiamo. Posso interagire con il mio video creando tutta una serie di cose. Intanto posso aggiungere un logo. In questo caso, ad esempio, io voglio inserire il logo di Mentart e lo vado a trascinare e posizionare in alto, quindi a sistemare dove voglio. Una cosa che mi occorre per sviluppare e comunque aggiungere funzionalità al video sicuramente sono i sottotitoli. I sottotitoli li possiamo trovare a volte, ecco, li troviamo direttamente qui in una casellina fuori dal testo, oppure li possiamo trovare proprio all'interno del testo l'opzione testo dinamico captions, quindi sono le stessa identica cosa. Se vado a cliccare su sottotitoli, mi uscirà questa casellina di informazioni.
Qui gli dirò genera sottotitoli. Magari sposto il mio fermo immagine in una posizione un po' più guardabile. Aspettiamo perché ovviamente ci vuole un pochino ed ecco qui magicamente che i sottotitoli sono apparsi a monitor. Per modificarli ci clicco sopra, vado su sottotitoli e qui ho la trascrizione del testo che posso andare ovviamente a modificare se qualcosa è stato catturato male, quindi generato male. La cosa molto bella rispetto a Canva e molto semplice è che rispetto ai sottotitoli posso, andando su effetti, cambiare anche gli effetti sul testo. Questi sono appunto gli stili di testo, quindi nessuno stile, ad esempio mi leva la banda nera sotto, ombre, ombreggiatura, svuotamento, vedete come mi cambia lo stile del sottotitolo, quindi della font. Siccome è importante che i sottotitoli siano visibili, vado a cliccare su fondo, quindi rimetto quella banda nera, però io la voglio adattare cromaticamente al logo, quindi al mio coordinato visivo. Quindi cosa faccio? Vado a cliccare a prendermi il colore con il mio fantastico contagocce e voilà che il colore è stato clonato. Quindi a questo punto quello che voglio fare per rimanere sempre nel coordinato visivo è dargli il lime come colore di base. Io mi ritroverò la palette di colori qui perché avendo inserito il logo all'interno del video, lui automaticamente si seleziona i colori degli elementi grafici che gli sono stati inseriti, quindi fantastico, quindi anche qui super svolta. Se vado a cliccare ancora una volta sul testo del mio sottotitolo, posso fare una serie di altre magie, tra cui vado in basso, traduci testo. Questo corso è sviluppato anche per essere fruito in altre lingue, questo mi facilita molto il lavoro di traduzione, quindi vado a selezionare la lingua di destinazione e gli dico traduci. E voilà che il video mi è stato duplicato perché avrò la parte in inglese e la parte in italiano. Quindi se io voglio ovviamente quando fare la duplicazione devo riandarmi a aggiustare i colori e gli effetti sul testo, però diciamo che la parte che mi interessa è stata tradotta, ovviamente quello che noi dobbiamo fare è sempre andarci a fare un check che tutto sia andato per il meglio ed aggiustarci lì dove l'intelligenza artificiale ha fatto saltare qualche funzione. In questo caso, appunto, la funzione del colore, quindi mi vado a riprendere il fondo, a diminuire la trasparenza perché diventa più leggibile se non si sovrappone al fondo e via. Andrò a fare poi tutto il mio, ecco qui quello corretto e qui è quello che mi ha duplicato che ancora mi va con il colore nero. Dopodiché vado su condividi, dopo aver fatto tutti i miei controlli e i vari miei check, su scarica e via. Scaricherò il video, questo non mi serve quindi lo cancello direttamente, ci clicco sopra e col tastino cancella va via e lo posso scaricare. Se non voglio scaricarlo, ma mi serve solo per condividerlo con altre persone, vado a dirgli copia link. Hai copiato il link e qui hai accesso solo tu. Questo non va bene, quindi consenti l'accesso in visualizzazione. Chiunque ha il link può visualizzare questo video. Altra cosa molto interessante, ad esempio, è l'inserimento di elementi sul video. Se il video, ad esempio, è un po' noiosetto con la sola traccia vocale, quello che posso fare è andare su elementi ed inserire tutta una serie di altri media. Ad esempio, voglio inserire una traccia audio. Vado su audio, scrivo e mi appare qui tutte le categorie degli elementi che posso inserire, quindi forme, grafici, cornici, posso fare veramente di tutto. A me interessa l'audio, ci sono una serie di tracce
a disposizione. Ovviamente io ho la versione Pro, quindi posso utilizzare anche quelli con la coroncina, però vi posso garantire che anche nella versione free ci sono un bel po' di materiali gratuiti molto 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 curati e utilizzabili tranquillamente, quindi che vi possono aiutare. Vado a scegliere la mia traccia audio, magari questa non è adatta perché fa anche un po' ridere, Cosa si ascoltiamola. intende per questa legge della Va bene, però ecco, per dirvi che proviamo a mettere questa. No, riproviamo. Tac. Abbiamo inserito la traccia audio. Questa va. E ovviamente dobbiamo fare un attimo di mixaggio tra i suoni. Facilissimo, vado a cliccare su audio. Io vi consiglio di mantenervi con la soundtrack sempre basse, tra i 3 ai 4. In questo modulo Quindi capiremo insieme cosa si diciamo che il bilanciamento ci sta, però io voglio alzare un altro pochino la traccia della mia voce. Quindi clicco sul mio video, vado sull'altoparlante del volume e mi alzo un pochino. Dopodiché il gioco è fatto. usare alcuni strumenti digitali. Ecco qua. E quindi diciamo che utilizzare, questo va bene anche per il 16 noni, quindi abbiamo fatto un video in modalità rettangolare, però potremmo fare la stessa cosa ad esempio uscendo da questo progetto, quindi ritornando in home e scegliere ad esempio di realizzare un video per dispositivi mobile in verticale, ad esempio se volessimo realizzare un reel per Instagram, stessa cosa, mi appare il fantastico layout a dimensioni corrette, mi posso far aiutare o ispirare dai vari modelli oppure caricare semplicemente, sempre trascinando in caricamenti, un video che ho già realizzato in un primo momento e lì inserire, in un primo momento giusto, e lì di inserire i sottotitoli o elementi grafici. Penso che questo sia, diciamo, la funzione di Canva che più vi può interessare per, diciamo, sfoltire gran parte del lavoro. È molto interessante anche per la creazione di caroselli, ad esempio, quindi per, ad esempio, uso social. E se vado a cliccare su Instagram, ad esempio, i post in 4 quinti, io ho già il mio fantastico layout, posso utilizzare, ad esempio, scegliere tra i modelli consigliati, ad esempio questo, lo applico a tutte le pagine e qui mi posso andare ovviamente a personalizzare dal cambio del colore al cambio della font, tutti i vari elementi. Posso cambiare anche lo stile, ad esempio, se è lo stile grafico così less is more non va bene, vado su elementi e all'interno delle opzioni di grafica metto ad esempio freccia, oppure di solito scrivo grafica, quindi all'interno di grafiche ho tutta una serie ad esempio di strumenti molto carini che mi possono aiutare, vedete si prende già i colori del partner, ad abbellire o ad cambiare stile della mia grafica. Ad esempio se questa freccia non mi piace ne cerco un'altra, quindi cercherò freccia e qui ecco qua, posso eliminare gli elementi grafici che non mi piacciono e via discorrendo. Qui vedremo invece un approfondimento su Adobe Podcast e andiamo subito nel vivo. Clicco sulla parte di ottimizzazione audio dopo aver fatto vabbè, l'accesso. Io ho la versione premium, ma si può assolutamente fare per audio di un tot minutaggio anche con la versione gratuita. Vado a cliccare su ottimizza parlato e atterro nella schermata, nella landing page, insomma, di riferimento in cui è possibile appunto procedere con l'ottimizzazione dell'audio. Basterà semplicemente cliccare su selezione del file
andarci a prendere l'audio che vogliamo ottimizzare, in questo caso io ce l'ho in download del mio computer, lo vado a caricare. È molto veloce, di solito l'upload del file audio. Perfetto. Come potete vedere, una volta uploadato il file audio, ci apparirà questa schermata in cui abbiamo la voce di riferimento e lo sfondo. L'audio che sono andata a caricare è stato registrato banalmente con il registratore vocale dell'iPhone. Hello everyone and welcome to this new lecture. Perfetto, già è ottimizzato. Adesso poi dopo vi farò ascoltare anche la versione originale. Hello everyone and welcome to this new lecture. Posso anche decidere di azzerare i rumori di fondo. Hello everyone and welcome to this new lecture. Perfetto, quindi una volta ottimizzato l'audio, semplicemente vado a fare su scarica. Quindi vado a cliccare qui e mi ritroverò l'audio ottimizzato nel download, nominato appunto in questo modo. Hello everyone and welcome to this new lecture. Questo invece, Hello everyone and welcome to this new lecture. come potete sentire, non so se è percepibile, di fondo c'erano dei rumori d'ambiente che il tool mi ha Hello everyone and welcome to assolutamente this new lecture. eliminato. Questa è ottima come strumentazione proprio per chi registra video con il cellulare, non ha a disposizione sul momento dei microfoni direzionali, oppure addirittura appunto ha registrato un audio con rimbombi all'interno di una stanza, praticamente in automatico l'ottimizzazione dell'audio è veramente eccellente. Con Adobe Dimension vi ho messo qui un esempio di quello che si può creare attraverso il programma. Possiamo tirar fuori delle grafiche molto realistiche e simili, insomma, a quella che vedete a monitor. Mentre per quanto riguarda la comunicazione non convenzionale, qui vi ho segnalato alcuni case history molto interessanti. La prima è la promozione di Smile, di un film, insomma, che qualche anno fa ha fatto molto discutere, in quanto appunto la promozione di questo film vedeva questa, questa promozione abbastanza inquietante, quindi gente a caso in contesti più disparati che guardava in camera e sorrideva in questo modo inquietante. Quindi diciamo tutta la promozione del film ha girato attorno a questa comunicazione non convenzionale. Altro caso molto divertente è quello di The Blair Witch Project, non so se ve lo ricordate. Praticamente la promozione del film è stata accompagnata, diciamo che prima è uscita la campagna pubblicitaria che vedete qui in slide, quindi delle vere e proprie foto, quindi dei manifesti di persone scomparse distribuite in vari paesi in America, tant'è che tale promozione aveva suscitato anche problematiche da un punto di vista di gestione, perché continuavano iniziarono ad arrivare delle telefonate nelle varie stazioni di polizia di gente che avvistava 'ste persone in giro, ma ovviamente non era affatto vero, in quanto questi sono i protagonisti del film. Altro caso molto interessante è diciamo la distribuzione di questi portasalviette fatte dal WWF che, appunto ci fanno vedere attraverso il consumo di carta il disboscamento dell'Africa, quindi anche questi insomma nella produzione di gadget, possiamo vedere lo studio della strategia anche non convenzionale che c'è dietro. Una volta finita la premessa sulla comunicazione non convenzionale, cominciamo a entrare nel vivo e soprattutto a fare delle riflessioni rispetto ad alcuni gadget che siamo soliti usare per la promozione della nostra arte, dei nostri progetti, del nostro brand,
che sono questi che ho selezionato. Questi sono i gadget proprio timeless, cioè proprio l'evergreen, gli stickers, quindi gli adesivi. Vi siete mai chiesti perché una persona dovrebbe attaccarsi il mio stickers in qualsiasi oggetto di uso comune, sulla macchina, sul diario, sulla borraccia e via discorrendo? Perché? È vero che magari il vostro logo è talmente bello che vale la pena portarlo sempre in giro, però non sarebbe molto più utile e strategico che lo stickers portasse con sé un messaggio, dicesse qualcosa, abbinato ovviamente al vostro logo? Oppure il volantino, perché dovrei conservarlo? Addirittura perché dovrei mettere un flyer attaccato sul frigo e avere proprio piacere di tenere questa cartolina? Vi invito a riflettere, cioè invece di creare dei flyer, dei volantini che ad esempio promuovono la nostra mostra o promuovano il nostro evento X, quello che vi incito sempre a pensare è quello di creare un prodotto che possa essere conservato, che non muoia mai. Magari adesso pensare ad esempio di creare sul fronte della cartolina una grafica che è bella esteticamente, oppure anche lì perché porta un messaggio che può così interessare la vostra nicchia e con la conservazione di quel gadget stesso, di quel prodotto, posso comunque amplificare il verbo del mio lavoro, no? Del mio valore, del mio atto creativo. La brochure, bellissime le brochure a 2 ante, a 3 ante, quadrate, in tutti i formati più disparati, ma è importante che teniate a mente che la brochure può essere bella, ma deve essere utile, perché lo strumento brochure serve ad approfondire le informazioni. Stessa cosa per le shopper, le magliette, bellissima da indossare, ma con un messaggio assolutamente chiaro. Quante magliette usate per dormire come pigiama che hanno soltanto un loghino che vi è stata regalata durante un evento, che appunto faceva parte di un pacchetto gadget, di una conferenza o di un vernissage e via discorrendo. Noi dobbiamo fare in modo che le t-shirt del nostro progetto non vengono utilizzate per pigiama, ma che vengono proprio indossate con fierezza per portare, perché sono belle, quindi perché rappresentano anche un mio valore, un mio credo, una mia etica. E quindi se c'è un messaggio chiaro, diretto nella t-shirt, o se c'è appunto un disegno che è un'illustrazione che mi rappresenta e che dica qualcosa a prescindere dal logo o dalla identity dell'evento, tanto meglio. Quindi lo scopo dei gadget è quello di trasmettere il nostro messaggio al di fuori dalla nostra stanza. Dobbiamo incuriosire e invogliare chi li vede a cercarci. La scelta dei gadget è strategica, pensiamo ad oggetti significativi con i nostri messaggi e la nostra comunicazione. Di seguito vi ho riportato l'esempio della culotte prodotta per This is not a watermelon, la campagna a sostegno delle donne di Gaza contro la povertà mestruale e l'emergenza sanitaria che ha colpito migliaia di donne che sta colpendo migliaia di donne durante la guerra in Palestina. La scelta di utilizzare la culotte ovviamente è una scelta strategica proprio perché era perfettamente in linea con il racconto della campagna e quindi si parlava di povertà mestruale e di emergenza sanitaria rispetto a un problema ginecologico. Ecco qui che diciamo il gadget culotte è stato praticamente un'idea quasi naturale. Quindi l'invito che vi faccio è quello sempre di indagare il perché devo scegliere un determinato gadget per promuovermi, cioè cercare in tutti i modi possibili di collegare il gadget a quello che fate. Oltretutto cercare sempre di ragionare utilizzando il gadget come veicolo di messaggi, così che possa essere diffuso questo messaggio, quindi il messaggio che voi portate, da più gente possibile. Quindi va benissimo il logo, lo vedono tutti, ma io ho la borraccia con un loghino X,
forse non sono proprio invogliata a portarmela in giro. Quindi questa è la riflessione che vi invito a portarvi dietro. Grazie.